Ci troviamo a Padova, in via Cigolo, per raccontarvi una curiosità. Cigolo, nel dialetto Veneto, si dice Sigolo, è una delle più vecchie vie di Padova e già compariva nelle cartine nel 1320. Il termine Sigolo significa fischio, era il segnale che usavano i malviventi e gli estofanti che popolavano questa via. Però c'è chi dice che fossero le voci lamentose delle vergine insepolte del monastero della misericordia che è qua vicino. Parlando più seriamente, il termine Sigolo sta a indicare una viuzza lunga e stretta, ma pareggia che nel 1320 la via si chiamasse Androna Massicoli, ossia l'androne del siciliano. Pare che questo fosse proprietario di alcune case della via.